bella, vieni! Togliti dai piedi! Mille. Vedo. Poker di re. Di assi. Quando avrai altri dollari, riprenderemo il gioco. Saluto, amico. Ciamango! Tutto il tuo denaro contro questo oro. In una mano sola. In una sola mano. Allora? Quest'oro vale molto di più del mio denaro. Lo so, ma sono generoso io. Come vuoi, giochiamo pure. Non puoi farlo, amico. Sai bene che una parte di quell'oro è mia. Era! Non doveva accettare, Ciamango. Hai perduto. Devi ancora scoprire l'ultima carta.
Merda! Hai imbrogliato! Calma! Quando avrai dell'altro oro, potremo riprendere il gioco. E ora metti i sacchetti nelle bisacce. Muoviti! A cavallo, presto! Bel colpo, Hernandez. E ora il premio. Te lo sei meritato. Il trucco della peste ha funzionato. Aspetta, ti aiuto io. Non avvicinarti a mio figlio. E tu sta lontano da lui, alla peste. Signore! Ho già detto di no, non puoi venire con noi. Vai via. Signore, portatemi con voi. Por favor. Vattene, hai la peste! Non lasciatemi qui, signor! Portatemi con voi! Thank you.
Ecco Perla. Perla. Come mai così tardi? Stavamo per andar via. Ora sono qui. Manuel! A San Juan affiderete Manuel al convento. Va bene, Perla. Saremo come tu dici. Sta tranquilla. Manuel. Su. Andiamo, verrai con noi. Manuel, brigati, monta su. E su. Manda un po' di uomini. Hai contato bene i danari? Certo. E allora buttalo giù. Non voglio morire di peste anch'io. Sì, sì. Hai la peste. Dove vuoi andare, piccola? Abbiamo delle proposte da farti. Vieni. Lasciatela in pace! Fermi! Chamango. Prima che ci dia altre noie, è meglio toglierlo di mezzo. Sei bravo come lo era mio padre. Come si chiamava tuo padre? José Lucas. Sono scappati tutti dal paese. E nessuno mi ha voluto portar via. Sono rimasto solo. Guarda. Lo vedi questo segno? Dicono che ho la peste. Ma non è vero. Mi sono bruciato perché volevo salvare mio padre dalle fiamme. Com'è successo? È stato Don Pablo a farlo bruciare vivo, facendo credere a tutti che aveva la peste. Non è niente. Guarirai presto. Chi era quella ragazza? Perla, la figlia di Hernandez.
Sei svelto con la pistola, Bere. A quanto pare, in questo posto non si vive a lungo. Dove ci siamo visti noi due? Pensateci bene. Posso offrire? Non ce n'è di meglio. Ho già bevuto. Sai dove abita Hernandez? Sì, lo so. In una baracca fuori del paese. Ti ci porto io se vuoi. Vieni. Pablo è riuscito a restare solo in paese con i suoi uomini. Davvero? Non gli servirà molto. Ehi, voi, sbrigatevi con quel carico! Aspettami qui. Chi sei? Cosa vuoi? Sono Chamango. Ricordi di me, vero Hernandez? Credevo che il mio oro avesse fruttato anche a te. Invece... Io non c'entro, Chamango. Devi credermi, io. Mi hanno costretto. Mi avrebbero ucciso se... Ma sei ancora vivo?
e parlerai. Dov'è l'oro? Non si capisce bene chi ce l'abbia. Se Don Pablo o il tigre. Uno dice che c'era l'altro. Ma io sono sicuro che dei due l'hai il tigre. Tigre a molti pistoleros. Hanno già tentato di uccidermi, ma riavrò il mio oro. Sì, lo riavrai, Chamango. Ma tu dovevi essere già lontano. Quell'uomo mi ha buttato giù dal carro. Che Dio li maledica. Qui c'è Chamango. Chamango? Chi è? Quello che in paese ha ucciso gli uomini di Don Pablo. Questa è Perla, mia figlia. Ci siamo già conosciuti. Vi ringrazio per stamani. Siete di passaggio, immagino. Mi fermerò soltanto qualche giorno. Vostro padre beve troppo. Invece sarebbe bene che ora avesse la mente chiara. È come la malerba. Scatena passione ovunque. Sono molti a volerla, compreso Don Pablo. E per gelosia ha ucciso José Lucas, il padre di Manuel. Sono cose che non mi interessano. Ti faccio vedere il ranch di El Tigre. Vieni. Guarda. Laggiù. Andrò a dare un'occhiata. Manuel è qui fuori, resterà con te. Sì. Manuel. Senti, Manuel, starai qui con Hernandez fino al mio ritorno. Sì, Chamango.
male a niente, sai. Chi sei? Cosa cerchi? Devo parlare al tuo capo. Sono io. Sono Chamango. Cosa cerchi nel mio ranch? Sono venuto a riprendere il mio oro. Non lo riavrai mai. Ora so chi ce l'ha. Ci rivedremo. Saludos. Saludos, amigo. Dove vai? E che cosa vuoi? Mi chiamo Clinton. Vendo liquori e vi offro una partita di whisky allo stesso prezzo che ho fatto giù in paese a un certo Don Pablo. Whisky di prima qualità. Non abbiamo bisogno di niente. Te ne puoi andare. Mi troverete in paese, semmai. Johnny, pensa a Chamango. Chamango. È lui che stamattina mi ha salvata dagli uomini di Don Pablo. Ah, bene. Comunque parleremo dopo di questo. Via! Sancho, prepara altre bottiglie. Sì. Spara. Fai pena. Chi non colpisce almeno 5 bottiglie con 6 colpi non sarà mai un buon pistolero. Pregati. Via! Ramon! Ramon, non hai più la mano ferma. Altre bottiglie! Sì. Dobbiamo parlare. Non ora. Devo prima mangiare. Dopo. Dammi qualcosa da mangiare. Subito. Ho dell'ottima carne e del buon vino.
Vedo che siete dappertutto. È il mio mestiere. Ho fame, Sancho. Dacci da bere, sbrigati. Ehi, tu, sbrigati. Dice che ti impicci degli affari suoi. E lui non digerisce i rospi come te. È delicato di stomaco. Ha detto a te. Bastardo. Però, per essere un commerciante, usate bene la pistola. Già, se non sapessi usarla, non potrei fare il mestiere che faccio. Vi consiglierei di impicciarvi dei fatti vostri la prossima volta. Saludos, amigo. Saludos, amigo. Chamango, vieni, dentro si parla meglio. Prima di tutto devo dirti che so la ragione per cui ti trovi qui. Bene, così non perdiamo tempo. Whisky? Whisky. Tu cerchi l'oro. È nelle mani di El Tigre. Sono stato giocato.
Sono contento che tu sia arrivato. Tu ci sai fare, Ciamanco. E uniti potremo recuperare l'oro. Certo. Domani all'alba un carro carico di armi lascerà il ranch di El Tigre, diretto a San Juan. Sarebbe bene fargli una sorpresa. E tu condurrai i miei uomini? No, io sono più utile fuori della mischia. Ci sarò al momento giusto. Allora ci penserà Ramon. Ramon! Cosa è successo, Brad? Siamo stati assaliti dagli uomini di Pablo! Maledizione! Hanno portato via il carro! A cavallo! Andiamo a scolarci una bottiglia! Dove è andato il tigre? Thank you.
Rientriamo al ranch. Aspetti. Lascia stare quell'oro. Mettilo subito giù. Butta via la pistola, Perla. Tanto non spareresti mai. Ho detto giù l'oro. La tua pistola è scarica. Se tieni alla vita di tuo padre, non dire una parola di quello che hai visto. Siamo intesi? Cosa è successo? Ho sentito degli spari. Sono uscita e ho visto un uomo allontanarsi a cavallo. Loro! Capito? Portatemelo vivo! Tigre. Vieni, Manuel, ti devo nascondere. Vieni. Presto. E dove lo nascondo? Adesso troviamo un nascondiglio.
Ecco, qui. Entra qui dentro e stai zitto, eh. Non muoverti, mi raccomando, hai capito? Non una parola. Zitto, fermo. Stai fermo. Hai capito? Svegliati! Chi siete? Che volete? Chiamango. Chiamango? Non c'è. Dov'è Chiamango? Ho detto che non c'è. E allora ci direi tu dove possiamo trovarlo. Dov'è Chiamango? Allora, vecchio ubriacone, parla! Siamo stati alla baracca di Hernandez. Chiamango ha ucciso il vecchio. Deve essere andato. Cercatelo! Maledetto!
Non ti è bastato l'oro! Hai ucciso anche mio padre! Ora morirai! Fermati, parla! Esci fuori, maledetto! Non sparare, Perla! Non sono stato io a uccidere tuo padre! È la verità! Non fare sciocchezze! Se Perla ha detto la verità, Chamango ha ripreso l'oro e il tigre. Vai, Ramon. Muovete. Perla. Non sono stato io a uccidere tuo padre. Devi credermi. Da questa parte, Chamango. Ciao! Avanti! E tu mi farai compagnia. Don Pablo deve parlarti. Vuole sapere dell'oro. Siete dei maiali! Dovete portarmelo! Lo voglio qui! Ai miei piedi! Trovatelo!
Salute a tutti. Che sei venuto a fare? Porto notizie di Chamango. Che cosa sai di lui? È nelle mani di Don Pablo, che vuole sapere dov'è l'oro. Non mi fido di te. Se mi hai mentito, non uscirai vivo da questo rancio. Sete, vero Chamango? Se vuoi bere, dici dov'è l'oro. Don Pablo vuole sapere dell'oro. Morirai. E il tigre vuole vederti. E non fare scherzi. Maledetto bastardo! Dov'è l'oro, Chamango? Non lo saprai mai. Non parlerò. Parlerai invece. Portatelo via! Tu! Muoviti! Stai bene qui. Thank you.
Dov'è l'oro, Chamango? Ho detto dov'è! Hai solo qualche secondo per rispondere, vada. Solo qualche secondo. Chamango! Il tempo passa, Chamango. Se non parli, il bambino salterà in aria a pezzi. Avete sentito? Via! Il bambino è libero. Alzati. Tu rimarrai qui finché non vedrò l'oro. Benvenuto, Paxton. Saludos, Pablo. Ramon ti ha spiegato. Sì, ma voglio sentirlo da te. C'è dell'oro da prendere. Lo divideremo in due. D'accordo. E poi ho anch'io un conto da regolare con il tigre. L'abbiamo fatta. Abbiamo ripreso l'oro. Stanno arrivando gli uomini di Pablo. Lo sapevo che un giorno o l'altro si sarebbe fatto vivo. Ragazzi, venite. Thank you.
a vedere cosa succede. Sarebbe bene che voi rimaneste qui. Preferisco star più vicino. Pablo, loro!
mi aspettavi, Pablo? Quell'oro mi appartiene. Questo lo dici tu. Lascia stare quell'oro. Non muoverti. Quell'oro è mio. Ci divertiremo. Da quella parte. Farai compagnia a Don Pablo. Perché non spari? Per fortuna l'oro è tutto qui. Senza il tuo aiuto, l'esercito non l'avrebbe mai ritrovato. Non tentare di fare il furbo. Ho avuto modo di conoscerti in questi ultimi tempi. Non abbastanza, Chamango. Sono il Ranger Clinton Burke. L'oro è stato rubato al governo. Fai finta di non averlo mai vinto a poker. Avrei dovuto ucciderti. Non sarebbe stato tanto facile, Chamango. Adios, amico. Buona fortuna.
Mango! Vieni con me.